Ci regala, ciao Francesca, anche a te grazie di essere venuta con noi, hai interrotto le prove per essere qui con noi a Domenica. E tu adesso ci vuoi dedicare una canzone che mi sembra precisa per la nostra trasmissione, che è una domenica... Di festa e confusione. E basta. E basta. Non aggiungiamo altro, perché qui in studio succede di tutto. Allora, Francesca Schiavo, una domenica di festa e di confusione. A dopo. Un altro angelo perduto vola via, dalla mia vita dentro un tuono fugge via. Fanno restare un'altra notte, non è difficile per te. E dacci il pane e un po' di sole su di noi, un altro giorno senza sangue e finitori. Un'altra notte per amare, non è difficile per te. Rimani qui a vegliare su di noi, sui nostri sbagli e le paure. Rimani qui a calmare il desiderio di una domenica di festa e confusione. Ma io prego e lui va via. Mentre prego lui va via. Mentre prego lui va via. E un'altra donna in riva al mare piangerà. Ma fino all'alba tra i fugi di ballerà. Dagli una stella per dormire. Non è difficile per te. Rimani qui a vegliare su di noi, sui nostri sbagli e le paure. Rimani qui a calmare il desiderio di una domenica di festa e confusione. Rimani qui a calmare il desiderio di una domenica di festa e confusione. Rimani qui a calmare il desiderio di una domenica di festa e confusione. Rimani qui a calmare il desiderio di una domenica di festa e confusione. E' arrivato il momento di parlare con Francesca Schiavo. Allora Francesca, grazie per essere venuta da noi, per essere rimasta con noi tutto il pomeriggio. Tra un po' ci farai ascoltare la bellissima canzone che hai presentato a Sanremo e che ha avuto un ottavo posto. E' andata bene a Sanremo? Sì, sì, è andata bene, anche se io non ho cantato benissimo a Sanremo. Ma eri emozionata? E' emozionatissima. Poi tra l'altro anche la laringite. Mi sono fatta venire dalla strizza, la laringite, la febbre, di tutto. Dalla paura, la paura. Vabbè, ma è certo, il palcoscenico di Sanremo è un palcoscenico importante, per cui è anche normale. Ma ogni volta che ci si esibisce, diciamo, per qualsiasi cosa, c'è sempre una grande attenzione. Io, scusami Francesca se ti interrompo, io vorrei...